Salve a tutti ragazzi e bentornati su Quei Due sul Server 2. Siamo qui con Just Cause 3 e oggi voglio fare un gameplay qui dalla PlayStation 4. Sarà una serie? Ovvio che no, è solo un gameplay, una roba a sé. Non è detto che io non ne faccia altri, ma non sarà una roba sequenziale. Allora, apriamo la nostra mappa e avevo già adocchiato questo posto. Babica? Non lo so. Vabbè, ci andiamo. E ci andiamo in macchina, per non destare sospetti. In realtà, in questo Just Cause 3, secondo me, manca una roba. E manca la possibilità di fare le cose un po' stealth. No, non dico proprio stealth, ma almeno di far fuori un paio di soldati senza che tutta la base se ne accorga. Per il momento non ancora ci sono riuscito. È veramente complicatissimo fare le cose senza scatenare un putiferio su Just Cause 3. Però ci proveremo, proveremo a fare i bravi, proveremo a non essere troppo caciaroni. Oh, questo tipo di cittadina è la prima volta che la vedo. E già vedo una possibilità più che allettante di fare un casino nero. Fermi tutti. Mi devo allineare a quella rampa. I più furbacchioni di voi avranno già capito qual è il mio piano. Però bisogna vedere se riesco a metterlo in atto. Proprio per niente, cioè proprio niente, sai, il niente, non sono riuscito a mettere in atto il mio piano. Va bene, facciamo le cose che dobbiamo fare. Dobbiamo liberare questa città e io comincerei dal cartellone malefico lì davanti a noi. Merdaccia che non sei altro. Oh, sotto c'erano dei soldati che sembrano non essersi incazzati più di tanto. Sono di un rilassato pazzesco. Buongiorno. Ora, siccome voglio rimanere nell'anonimato il più a lungo possibile, credo che farò fuori diverse cose contemporaneamente. Avevo visto la statua, eccola lì. Gli piantiamo un esplosivo qui sul testone. E già che ci siamo, usiamo il nostro terzo esplosivo per sabotare anche l'altoparlante. Io andrei in un posto in cui possiamo goderci i fuochi artificiali. 3, 2, 1. Ci servono ancora due cartelloni, ancora un bel esplosivo qui. Vediamo se c'è qualche altro posto che possiamo esplosivare. Però intanto, boom! E la stazione di polizia, adesso vediamo di liberarla. Mi sto comportando abbastanza bene, non sto facendo cose troppo sporche. Anche se Just Cause si basa sul fare le cose sporche, cioè sul fare casino sostanzialmente. Sono abbastanza ordinato in questo gameplay, strano, perché normalmente è completamente diverso il mio modo di giocare. Dai che ti tiro il bidone sull'elica. Sì! Dai su. Madonna quanto è imprecisa quest'arma, è un'arma di merda. Sì, però faccio cacare anche un pochino io, bisogna dire. Oh. Via. Sono dei rompipalle questi, mamma mia. Senti, perché non ti avvicini un attimo al palazzo? Ma giusto così, per vedere se ti piace il... Ecco qui. No, ho sbagliato. Ok. Apriti, sesamo. Ah, ma io ho aperto e ci sono quelli di Diravello qua dentro. Ma come cazzo funziona? Dovrebbero arrivare i miei. Tu, caro elicottero, hai rotto veramente tre quarti. Yes! Oh, è la stazione di polizia più incasinata che abbia mai giocato finora. Oh, ok, stazione di polizia andata. Dovevo fare soltanto questa cosa, era una puttanata in realtà. Now possiamo dedicarci alle cose un po' più tranquille, come ad esempio alzare la bandiera, sistema di monitoraggio e cartellone. Sti cartelloni sono in realtà la mia maledizione, perché non riesco mai a capire dove diavolo siano. Ho preso un palo in faccia, non è stato bello per niente, è stato antiestetico. Cartellone, in genere sono poco fuori città, perché così chi entra in città vede i cartelloni di Diravello e dice: oh, questo posto è di Diravello, mamma mia. Eccolo lì.
Il dira Vellus Cattellonis. Vellus Cattellonis. Mamma mia il dolore che mi sono fatto. One, two. Lo buttiamo giù in maniera molto classica. Ok, cartellone distrutto. Manca sistema di monitoraggio. Batte la pesca. Oh! Questa tuta è veramente un pericolo. Ah, quello è il sistema di monitoraggio? Questo schifo qua sopra? Non è un problema, adesso lo togliamo di mezzo. Disattiva tutti i monitor. Yeppa! Ok, ci resta soltanto da alzare la bandiera, che sta giusto qua dietro, dopodiché avremo finito di conquistare questo posto. Sempre se non ci ammazziamo prima, ecco. E 3, 2, 1. Vittoria, signori, vittoria. La bandiera della mucca sventola in cielo.